Concorso d'Amarete 2018, oggi la conclusione, la premiazione, stiamo vedendo tantissime scuole, tantissimi studenti, il frutto di un lavoro che è durato un anno, è un'azione incisiva e importante portata avanti dalla dottoressa Antonello Gallo Carrabba. Sì, oggi ci sarà la cerimonia di premiazione, la cerimonia conclusiva che la giornata parte, i lavori sono stati creati dai ragazzi a partire dal 25 novembre, giornata internazionale contro la violenza sulle donne. Stamattina ci sarà la premiazione, sono tanti lavori arrivati, oltre 150 lavori, più di 200 le scuole che sono state coinvolte della provincia di Agrigento e Caltanissetta, un numero che cresce sempre ogni anno e soprattutto l'obiettivo che noi raggiungiamo, che è quello di far lavorare i ragazzi sul tema della violenza, ma con un finale positivo, perché tutti i lavori hanno un finale positivo, quindi dalla violenza si può uscire. Un premio che sarà anche dedicato alla professoressa Maria De Castro Patti, come ogni anno. Sì, siamo arrivati all'8ª edizione, ogni anno noi diamo anche un riconoscimento agli insegnanti. Ha ricordato la professoressa Patti che è mia mamma ha donato la casa al centro antiviolenza e quindi il centro antiviolenza ha voluto ricordare, dando un premio agli insegnanti, la memoria di mia mamma. Ogni anno noi diamo un premio sia ai ragazzi che hanno lavorato ma anche ai docenti, perché dietro ogni classe c'è un docente che lavora tutto l'anno e quindi mi fa piacere che riusciamo a coinvolgere tutta la classe. Alla professoressa Nives Bianca Maria Ferranti dell'Istituto di Istruzione Secondaria Superiore Luigi Russo va oggi il premio speciale del concorso d'Amarete dedicato alla professoressa Maria De Castro Patti. Ecco, che ne pensa di questo riconoscimento e come mai l'ha avuto? Io sono molto orgogliosa e felice innanzitutto di aver ricevuto questo riconoscimento, per me è alto, altissimo, perché il sentirmi strumento di sensibilizzazione tra i giovani, naturalmente per un educatore, per un insegnante, è una cosa meravigliosa. Credo mi abbiano premiata per la mia presenza in questi 3 anni a supporto dei nostri ragazzi. Io ringrazio tutti naturalmente, perché insomma è stato un onore per me, anche se il ruolo di un insegnante è quello di incoraggiare, supportare, sensibilizzare. Pertanto no alla violenza e grazie a tutti. Anche l'Ambrosini di Favara ha avuto un premio, un riconoscimento qui alla manifestazione di oggi? Una bellissima giornata, una sala gremita di studenti delle scuole, di docenti che poi sono coloro i quali ci confermano la possibilità di partecipare a momenti come questo. È un momento conclusivo di un percorso avviato nelle aule scolastiche, di riflessione, di educazione e di sensibilizzazione contro un problema che purtroppo colpisce tantissime donne e che chiama in causa le coscienze. Ma è anche un momento bellissimo perché i ragazzi trovano la possibilità di esprimere la loro creatività. Oggi si premia anche il merito, di questo noi scuole siamo davvero contente, perché finalmente è una giornata in cui sul palco salgono i veri protagonisti, i docenti e gli studenti.